ora voglio pesare dalle tags tu manco se le carica ah torrero ancora me lo ricordo ora sbugga da solo e ho abbattuto uno mamma mia la cosa del cattino si è bagnato la cosa del cattino si è bagnato non è che non è che non è che non è che aaaah ma che cazzo ci fa a sto coglione qua tu non hai scampo faccio solo la cazzo io ho messi cazzo ma è morto da guarda tu te la fattuto ma qualcuno mi sa tutti non mi che mira di mar devo fare una bomba a cazzo e guarda via è a terra nooo non è nemmeno morto vaffanculo almeno poteva morire non è nessuno Perchè di scappare, ma è come darsi torto! Occhio! Non mi piace tanto, ma no! Ma qualcuno ha avuto anche il tempo di entrare! Ehi, ma tutte volle state facendo le scissioni, però! Colpo fortunato! Non eri così gana! Ah sì, per questo sono immenso! Mi hanno curato! Ma tutte me le hanno curate! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Non mi piace tanto, ma non mi piace tanto, ma non mi piace tanto! Cazzo Cazzo In che modo che sono come cazzo si blocca Lo affrezzo molto Cazzo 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 Ok Cazzo Si avvano così troppo Un po' li vedo No è il cecchino di via D'acqua! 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 Figlio di puttana! Pia uno, bra sopra! Pia uno, bra sopra! Pia uno, bra sopra! Pia dos son! Pia uno, bra sopra! Mamma mia! Nella fredda morsa della sconfittura!